Stasera proverò un'altra volta a fare qualche foto e video col mio telefono, con lo Xiaomi 15 Ultra. Come mai, visto che già ho testato così tanto nel mio viaggio in Cina, poi quello che avevo fatto prima, perché stasera dovrebbe esserci della milonga, quindi del tango argentino a Piazza Navona, quindi voglio testare a fare delle foto e dei video, ma soprattutto le foto di notte con poca illuminazione, dove non posso usare, quindi non essendo delle cose statiche, non posso usare l'Ultra RAW, e inoltre diciamo che ho bisogno anche di avere uno shutter speed, insomma, di una certa velocità, perché se no le foto verrebbero mosse. Quindi intanto mi sto facendo una passeggiata per arrivare a Piazza Navona e vediamo come viene. Sono abbastanza curioso. Sono stato lì, dico ora mi porto la macchina fotografica con gli obiettivi, poi ho detto ma facciamo questa follia, vediamo come viene anche questo test notturno con personaggi in movimento, vediamo se è possibile.